prima domenica di Quaresima abbiamo meditato sulle tentazioni e ce ne sono parecchi. Tentazione da fuori, tentazione dal di dentro, cioè tentazioni esteriori, tentazioni interiori. Scivolamenti, lo scivolo, in pensieri, parole, opere o omissioni. Ogni volta che abbiamo tendenze, ogni volta che abbiamo inclinazioni verso il male, ogni volta che la coscienza ci parla, ogni volta che la mia mente mi dice qui hai sbagliato di grosso, chiedi perdono e ritorni al Signore. Così vinciamo con la grazia di Dio ogni tentazione come ha fatto Gesù e rimaniamo saldi. La Chiesa in questi canoni 916, 987 insegna con chiarezza che il perdono non si limita a un atto personale. Quando fai peccato poi dici io mi perdono da solo, io chiedo da solo il perdono, la Chiesa dice è sbagliatissimo. Non c'è un atto personale di perdono, un'autogiustificazione, un autogiustificarsi. Io me lo vedo da solo con Dio. È falso e sbagliato. Perché Gesù ha istituito le norme perché questo perdono dei peccati possa arrivare all'uomo. Gesù l'ha istituito. Tu chi sei per dire quello che Gesù ha istituito non vale quello che penso io, perché il discorso nostro io penso io, pensi tu, pensi sempre tu. E così rimaniamo nei peccati nostri. Visto che ho pensato, visto che io ho confessato da me stesso i miei peccati, io non ho peccato. Che peccato faccio? Che peccato faccio? Non ammazzo mai nessuno, non rubo mai, non dico bugie, non imbroglio nessuno. Che peccato faccio? Per confessarmi da un prete, che peccato faccio? E Giovanni dice, chi professa nella sua bocca che è senza peccato è menzognere e appartiene al padre di ogni menzogna sin all'inizio del mondo. Chi dice che non ha mai peccato è bugiardo, è figlio di Satana, che è padre di ogni menzogna. Come fai? Come hai fatto a non avere mai peccato? Dicelo tu, così seguiamo il tuo esempio. Come hai fatto a avere 30 anni, a vivere 40 anni, a vivere 55 anni e senza peccato? Come hai fatto? Da quando hai fatto la prima comunione, da quando hai fatto la confermazione, la cresima, da quando hai fatto il matrimonio, che non ti sei mai più confessato, perché non hai mai peccato. Come fai? Cari fratelli e sorelle, siamo umili dinanzi a Dio, abbiamo timore di Dio e andiamo dal suo ministro, confessiamo i nostri peccati, i nostri sbagli, anche i sbagli più piccoli che siano, più grandi che siano, chiediamo al Signore il suo perdono e siamo salvi. Con orgoglio ci chiudiamo alla confessione. I peccati nostri rimangono sulle nostre teste, sulla nostra coscienza. Cerchiamo di dissimulare e poi siamo mai nello stato di grazia. Nella sua tradizione, da sempre, la Chiesa insegna che la confessione è il mezzo essenziale, sicuro per ricevere il perdono di Dio. La Chiesa lo ha sempre insegnato che la confessione è un mezzo essenziale perché il perdono dei peccati avvenga. I padri apostolici e altri padri della Chiesa hanno parlato di queste cose qua, chi di più, chi di meno. Sant'Agostino aveva già detto nel IV secolo d.C., in uno dei suoi catechesi, nel numero 82, Sant'Agostino dice che nessuna persona dica io faccio penitenza in segreto presso Dio, che nessuno dica io faccio penitenza presso Dio,
perché senza sacerdoti i tuoi peccati non saranno perdonati. Senza sacerdote i tuoi peccati non saranno perdonati. Ha voglia di dire io mi sono perdonato da solo in camera. Ha voglia di dire o faccio da me stesso la mia penitenza. Ha voglia di dirlo. I tuoi peccati rimangono su di te. E Gesù è stato chiaro quando ha detto ai farisei, voi dite che sapete tutto. Voi dite che conoscete tutto. Voi dite che voi siete senza peccati. Ecco perché rimanete nella vostra ignoranza e i vostri peccati rimangono su di voi. Siamo umili, ascoltiamo Dio, ascoltiamo la Chiesa, ascoltiamo i ministri, ascoltiamo i padri Sant'Agostino, andiamo dal sacerdote, confessiamo i nostri peccati e i nostri sbagli. Poi dopo Sant'Agostino abbiamo San Giovanni Crisostomo, che è uno dei padri della Chiesa, un grande santo. San Giovanni Crisostomo dichiara nel suo commento al Vangelo di Giovanni, cioè in una delle sue omelie, San Giovanni Crisostomo dice, i sacerdoti hanno ricevuto un potere che Dio non ha dato agli angeli né agli arcangeli. I sacerdoti hanno ricevuto il potere che Dio non ha dato agli angeli né agli arcangeli e né alla Madonna. La Madonna non può mettersi a confessare. I sacerdoti confessano. Così affermava San Giovanni Crisostomo. Tutto ciò che fanno i sacerdoti sulla terra qua giù in persona Cristi, cioè nella persona di Cristo, in quanto rappresentatio sacramentalist Christi Capitis, questo è importantissimo, tutto ciò che fa il sacerdote, avevo detto in latino, adesso lo dico in italiano, spero di riuscirci, tutto ciò che fa il sacerdote sulla terra, nella persona di Cristo, cioè nel suo ministero che rappresenta Cristo, il Signore Dio ratifica in cielo. Io non vorrei dire altre cose che magari qualcuno le interpreta male. Se il sacerdote va a mangiare la pizza, se il sacerdote prende la sua birra, beve il suo vino, va a girare il mondo, prende la sua macchina, fa tutto quello che vuole, tutti i suoi casini, questo riguarda il sacerdote. Ma quando il sacerdote, anche che sta male nei suoi peccati, mette l'abito, celebra la messa, confessa, questo è valido agli occhi di Dio. Quello ministero che sta facendo, Dio lo ratifica in cielo, perché lo fa in persona di Cristo. Dicevo in latino, in quanto rappresentatio sacramentalist Christi Capitis, perché lo fa in quanto rappresenta sacramentalmente Cristo, capo della Chiesa. Queste cose, cari fratelli, sono veramente cose serie e sono pure ricchezze che abbiamo, approfittiamone. Lasciamo l'orgoglio, andiamo dal sacerdote, confessiamo i nostri peccati. Abbiamo parlato dei padri della Chiesa, i padri apostolici, Sant'Agostino, San Giovanni Crisostomo. Continuiamo dicendo che il Concilio di Trento ha ribadito ancora più volte questi aspetti fondamentali della confessione. L'autorità di perdonare i peccati che Gesù ha dato alla sua Chiesa, ai suoi ministri istituiti. C'è anche una dimensione spirituale nella confessione e questo pure è bello che ne sappiamo qualcosa. Il perdono dei peccati ha la sua dimensione spirituale perché quando ci confessiamo riceviamo il perdono, riceviamo la soluzione e evitiamo di commettere il sacrilegio, perché se non ci confessiamo dal sacerdote e dal ministro e andiamo a ricevere la comunione tranquillamente, riceviamo la nostra propria condanna, cioè peccato su peccato, raddoppiamo i peccati e poi rischio che mettiamo a condanna
la nostra anima, se lo facciamo più di una volta. Ricevendo indegnamente l'ostia consacrata nello stato di peccato, di sacrilegio, questo diventa un rifiuto e poi è pericoloso anche per la nostra anima. Quando disprezziamo gli insegnamenti di Cristo, quando disprezziamo quello che Cristo ha stabilito, ha istituito, la Sacra Scrittura, la Chiesa, i sacerdoti, i ministri, e pensiamo che noi lo facciamo perché lo sappiamo meglio, siamo sulla via non giusta. Perché lo stesso Cristo che ha istituito il sacramento dell'Eucaristia è lo stesso Cristo che ha istituito il sacramento della penitenza. La lingua del sacerdote che pronuncia le parole di consacrazione durante la messa, cambiando il pane e il vino in corpo e sangue di Cristo, è questa stessa bocca o lingua del sacerdote che pronuncia le parole della soluzione durante la confessione. Il sacerdote celebra la messa in quanto uomo, in quanto umano. Il sacerdote confessa in quanto uomo e in quanto umano. Ma Cristo, che trasforma con lo Spirito Santo corpo e sangue, è lo stesso Cristo che concede la soluzione e il perdono dei peccati con lo Spirito Santo durante la confessione. Cari fratelli e sorelle, perché rifiutare Dio? Perché rifiutare gli insegnamenti di Cristo? Fino a quando il nostro orgoglio ci porta lontano da Gesù? Perché il peccato ci porta lontano da Dio. Il peccato fa sì che diventiamo avversari di Dio, perché ci uniamo con l'avversario, il nemico giurato di Dio, che è demonio, che è Satana. Ma noi non vogliamo questo. Vogliamo fare un cammino di guarigione. Vogliamo fare un cammino di riconciliazione. Vogliamo fare un cammino di ritorno a Cristo. Ecco perché la confessione non è una formalità. Non è una formalità. La confessione non è un'abitudine. La confessione non è una routine. Io vado là, è sempre la stessa cosa. E che vado... No, è un rinnovo, una rinascita. La confessione è una guarigione, una cura quotidiana, una cura continua che dobbiamo sempre fare, che dobbiamo sempre avere. Ritornare a Dio, ritorniamo a Dio tramite il suo ministro umile, uomo peccatore, uomo vulnerabile, uomo debole, che concede a me tutte le grazie infinite. Perché quello Gesù che ricevo nella comunione, lì, in questa ostia, c'è tutta la soluzione a tutti i problemi del mondo. Tu che non puoi celebrare la messa per te stessa nella tua camera, nella tua stanza, non puoi celebrare la messa per te, perché ci devi andare in chiesa, perché devi celebrare il sacerdote che riconosci che il Signore l'ha chiamato e l'ha consacrato in questo, perché non puoi andare da Lui per ricevere la soluzione, la confessione, che il Signore lo ha chiamato e lo ha consacrato anche in questo. Perché non lo puoi fare? Dice no, io non mi confesso dal prete, rimango, mi confesso da solo. Ma se ti confessi da solo, allora pure celebri pure tu da solo. Se ti confessi da solo, ricevi la tua crisma da solo. Se ti confessi da solo, fai il tuo matrimonio da solo. Se ti confessi da solo, ricevi l'unzione dei malati da solo. Orgoglio, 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 perdiamo tutte le grazie da Dio. Andiamo dal prete, lasciamoci guidare dal prete, non rifiutiamo Gesù nella confessione che dà il prete, perché se lo rifiuti non puoi accettarlo anche nella comunione, è lo stesso Gesù. È bello quando lavoro in ospedale e vado a dare la comunione a un malato sul letto, anni, giorni, e dice padre, io non posso ricevere la comunione adesso qua perché so giorni, so anni che non mi sono confessato. Lei ritorna, mi confessa e ricevo la confessione. Ho detto Signore,
un'anima così mi colpisce. Ha bisogno di lavarsi la coscienza, ha bisogno di pulirsi la coscienza, il cuore, la mente, prima di ricevere te. Sia lodato te, Gesù. Cari fratelli, finisco dicendo umilmente a noi, a voi, non lasciamoci vincere dalla pigrizia, non lasciamoci vincere dal nemico che sussurra il contrario. La confessione è un tesoro di grazia. Il sacerdote è umile servo, strumento di Dio che concede a te tutte le grazie in modo infinito, in modo eterno. Sia lodato Gesù Cristo.